Vale, imparate bene perché questo ogni 2 settimane va in Giappone, a New York, in America, quindi poi oh Daniele, me la state mondo, che cazzo vuoi? No, non posso scendere. Eh? Lista già l'ho mandata a Ciccio stamattina. Già c'ha tutto. La società informa i sostenitori delle squadre partecipanti al gioco, che ogni comportamento discriminatorio ed ogni atto di violenza perpetrato dentro o fuori l'impianto sportivo determineranno provvedimenti disciplinari e pecuniari in danno delle rispettive società. Si invitano, pertanto, gli spettatori presenti ad un comportamento leale all'insegna dello sport. Io vado appena parte la musica, però la devi mettere non altissima, se no non si sente la voce. Allora io partirei. No, vabbè, aspetta. Il gruppo Pizzaglia, la Fortitudo Pomezia, vi danno un più cordiale benvenuti alla Spala Lavini per la prima giornata di... Amici della Serie A Futsal, benvenuti e bentornati al Pala Lavinium. La casa della Fortitudo Pomezia apre le porte alla nuova stagione, è la prima giornata della Serie A 2024-2025. La seconda vita di Gianfranco Angelini a Pomezia riparte dalla Vitulano Drugstore Manfredonia di Mister Ceppi, che proprio oggi spegne le candeline del suo 20° anno da condottiero sulle panchine di questo splendido sport. Tante novità, tante attese per questa prima giornata, per questa nuova stagione, ma sicuramente pochissimi calcoli. Allora l'imperativo è sempre lo stesso, entrambe vorranno vincere e noi siamo pronti a gustarci questa Fortitudo Pomezia Vitulano Drugstore Manfredonia. Con la maglia numero 5 Peppe Mentasti, con il numero 9 Ruggero Lopez, maglia numero 10 per... Le squadre hanno già fatto il loro ingresso in campo, stanno sfilando davanti alla terna arbitrale composta da Giulio Colombin della sezione di Bassano. Il secondo arbitro della gara sarà Andrea Cini della sezione di Perugia, al crono il signor Pierluigi Minardi della sezione di Cosenza. Maglia numero 30 per Dudu, e con il numero 18 il bomber di questa squadra, il pistolero Michele Raudo. Come detto, l'attesa è tanta da una parte e dall'altra. In settimana hanno parlato i due punti fermi di queste due società, di queste due realtà. Da una parte Francesco Moliterno, il capitano anche per questa stagione, nonostante il ritorno di Giuseppe Mentasti qui a Pomezia, che ha parlato di dettagli. Ha detto i dettagli saranno sicuramente importanti. La prima è sempre un'incognita, quindi guai a sottovalutare, è un'incognita per noi, è un'incognita per loro. Appunto la differenza la farà la voglia, la grinta di attaccare le seconde palle, di essere più attenti, a sbagliare meno sicuramente. Dall'altra parte Mister Ceppi, che ha condotto questa squadra alla massima serie, ha parlato bene di questo gruppo, ha parlato elogiando il gruppo. È rimasto sorpreso dall'amalgama che si è già creata nonostante le tante defezioni, ad esempio Ronaldo Cabarcas, che si è aggiunto soltanto dopo al gruppo perché reduce dal mondiale col Venezuela, terminato poi ai quarti con la sconfitta con l'Ucraina.
e ha detto si respira tanta euforia, però poi l'ultima parola spetta al campo. E allora lasciamo parlare il campo e guardiamo i quintetti scelti dai due allenatori. Franco Angelini si affida a Moliterno tra i pali, Michelangelo, Tiaghigno, Ruggero Lopez e Gattarelli. Dall'altra parte Ceppi si affida a Dovara tra i pali, André Ferreira, appunto Ronaldo Cabarcas, occhi puntati sul pivot. Belloni in maglia numero 20 e poi a completare il quintetto, ora non riusciamo a vederlo, adesso sì, con numero 4 è Lucio, il primo pallone della gara, mosso, gestito e calciato da Michelangelo, soltanto a largo e allora si parte. Michelangelo, finta di calciare addosso a Ronaldo, rischia poi di perderla, arriva Lucio, la rimessa è proprio bianco-azzurra. Gattarelli prova a arrivare sul pallone, André Ferreira lascia sfilare. Già prime indicazioni di Angelini, che chiede subito di accorciare il campo, una pressione subito forte, palla verso Ronaldo Cabarcas che lotta con Gattarelli. L'ultimo tocco è del giocatore della Fortitudo. Tiaghigno a colloquio col direttore di gara, André Ferreira pronto a rimettere il gioco, sono passati soltanto 28 secondi. È sempre Manfredoni in avanti, Lucio, Gattarelli prima di Cabarcas. Dovara lascia sfilare ed è pronto a rimettere con le mani. È già duello dichiarato tra Gattarelli e Ronaldo Cabarcas, protagonisti degli ultimi due palloni rimasti a metà. Ed eccolo il primo vero possesso per la Fortitudo dopo 45 secondi, che comincia con il possesso appunto a girare passando per il mancino di Tiaghigno. Poi Michelangelo vuole Ruggero Lopez che viene anticipato da Lucio. Belloni dentro verso il numero 4, la palla sfila, Moliterno fa buona guardia. Chiama la giocata a Tiaghigno, poi con calma da Gattarelli, a due tocchi da Michelangelo che entra dentro al campo con uno sguardo sempre verso Ruggero Lopez, il pallone da Tiaghigno a Gattarelli, ancora il numero 10, il nuovo numero 10 della Fortitudo, che di prima vuole il nuovo numero 9, un tandem che poi si trasforma in trio tutto portoghese, quello composto da Tiaghigno, Michelangelo e Ruggero Lopez. Ecco proprio il numero 14 che ha già dato modo di farsi conoscere a Pomezia con la sua giocata, che è proprio questa, a centrarsi e calciare col destro, pallone largo di poco. Dovara, André, Lucio, controllo orientato, entra dentro al campo, perde il grip Michelangelo, torna Tiaghigno, ultimo tocco è proprio del 10. André Ferreira, Cabarcas si gira bene ancora dal 16 che non arriva a toccare verso la porta. Applausi convinti di Mister Ceppi, attenzione a lasciare spazio al numero 3. Si riparte con una rimessa laterale, Michelangelo la muove su Gattarelli, controllo e poi mancino verso Ruggero Lopez che come può riesce soltanto a metterla in out, a far guadagnare metri ai suoi. Lucio,
Ronaldo Cabarcas, palla lunga, Luciano Lopez questa volta da ultimo riesce a far buona guardia. Michelangelo lascia lì con la suola, Gattarelli da Luciano Lopez, pallone sfila, non c'è tocco, l'ultimo appunto è quello di chi ha trasmesso il pallone, Daniele Gattarelli. E rimessa per il bitulano Draxtor Manfredonia, che l'ha già rimessa in gioco. Andre Ferreira ancora dal suo pivot, controlla con la suola 2 volte, sposta, la palla viene breccata poi da Luciano Lopez che va col destro. Bovara attento sul primo lampo della Fortitudo. Tiaghigno, palla forte dentro, deviazione e possesso ancora rossoblu. Michelangelo, Gattarelli, ancora da Michelangelo, a memoria da Luciano Lopez. Pallone così e così, troppo difficile da mettere giù per il numero 9. Ed anche uno sguardo al cronometro, vediamo anche noi, sono passati 2:40, 17:20 ci separano dal primo stop della prima frazione. Lucio, tutto mancino, prova l'imbucata, Tiaghigno la legge bene, prova poi ad andare a duettare con Michelangelo. La palla passa, ma non trova nessun compagno. Allora ancora la formazione di Ceppi. Palla in banda verso Musumeci che fa protezione, ma il campo è finito. Prime rotazioni anche in casa Fortitudo Pomezia. Ne cambia 3 su 4 mister Angelini. Dentro Dudu, Bueno, il nuovo Kutrupi, e poi è pronto anche Michele Raubo a far respirare Luciano Lopez. Kutrupi proprio dal pivot, palla verso Kutrupi che prova a calciare, la palla non passa, Musumeci prova col break, palla verso Belloni imprecisa. Cercano di spiegarsi il 9 e il 16. Ha reclamato una suolata a rimorchio arrivata forse con qualche secondo di ritardo. Kutrupi, cenno d'intesa, subito animi chiariti. Kutrupi, suolata orientata, cambio lato su Raubo, viene incontro ancora col 16. Bueno rischia un po', Kutrupi sulla pressione di Lucio. Dudu a memoria, Bueno servito ora da Raubo, ondeggia, Bueno la sposta sul destro, palla forte dentro, attraversa tutta l'area, termina il fallo laterale dall'altra parte. Prima occhiataccia del direttore di gara verso Dovara, che ha lasciato sfilare un pallone che passava dalle sue parti. C'è un problema al signor Pierluigi Minardi al crono. Chiaramente il gioco è fermo, 16:01 sul cronometro, non riusciamo ancora a comunicarvi l'entità di quanto accaduto. Si presume forse un mancamento, lieve perdita di sensi, ma sembra tutto ok. Chiaramente c'è da attendere, quindi noi vediamo inquadrato il crono, appunto 16:01 a dialogo. Ora Angelini e Ceppi, potete vederli dalle nostre telecamere. Arrivano anche Molitierno e Canal, si cerca di capire
quanto accaduto. Non riusciamo a capire, nonostante le immagini siano molto chiare. C'è sicuramente chi è più bravo di me nel riconoscere il labiale e non mi impelagherei in deduzioni che poi potrebbero essere sbagliate e soprattutto fuori luogo. Quello che sicuramente sappiamo è che adesso c'è da attendere. Non è una pausa che fa bene alle due squadre sicuramente. Una gara iniziata da pochi minuti, tant'è che le vediamo entrambe, almeno noi qui dal palazzetto, entrambe muovere il pallone per non andare a stoppare quanto fatto fino ad ora. Lo rivediamo accompagnato in spalla fuori, poi assistito prontamente dallo staff medico presente al palazzetto. Di fatto in questo momento la partita è ferma, si può definire sospesa.
andiamo ad interrompere questo silenzio di una situazione surreale, per fortuna non grave, almeno nella parvenza, e ce lo auguriamo sicuramente. Mandiamo un grosso abbraccio a Pierluigi Minardi affinché possa riprendersi il prima possibile. Tornando a noi, alla gara, dobbiamo intanto capire se appunto il signor Minardi riuscirà a tornare in campo per svolgere la sua attività al crono, altrimenti le opzioni possibili possono essere due. In questo caso la prima è quella che i due arbitri di campo, che all'inizio appunto avrebbero dovuto svolgere la loro attività in campo insieme, si dividano i compiti e quindi rimanga il primo arbitro della gara, il signor Giulio Colombin, sul campo, e il signor Andrea Cini diventi poi l'arbitro del crono. Questa è una prima possibilità. La seconda è che il delegato trovi un sostituto di qui a poco, ma eccolo qui, lo vediamo tornare, signor Minardi, tra gli applausi della folla, contenta sicuramente di rivederlo in piedi, contenta sicuramente di poter rivedere giocare questa partita. Cenno d'intesa, allora si ripartirà con il possesso in favore della Vitulano Drugstore Manfredonia, mosso da Gelvé, uno che questo posto lo conosce tanto bene. Dudu, Cutrupi di prima ancora verso Dudu, palla lunga, pollice alto, ma pallone agli ospiti. Gelvé incontra Ande Ferreira col tacco per Pezzin. Pallone lungo e allora Bueno da Dudu, poi Raubo, Bueno ancora dal numero 30 che può sfidare Musumeci. Arriva l'aiuto di Raubo, fischiato blocco illegale da parte del numero 18, primo fallo della gara commesso da Michele Raubo. Pezzin, Gelvé da Andre Ferreira, controllo mancino, giocata col destro, palla sul terzo uomo che Musumeci la tiene su Dudu, poi Gelvé a due tocchi, Pezzin perde il grip e attenzione alla torsione della gamba di Pezzin. Che ora si rialza, ha perso l'appoggio. Sostituito prontamente da Mauro Canal. Che riceve e gioca il suo primo pallone. Gelvé verso Musumeci, palla lunga. Moldiano è pronto a rimettere il gioco in un inizio spezzettato e anche, forse si può dire, un po' sterile, vista chiaramente la grossa interruzione che ha portato a dover riordinare le idee, ma che sicuramente ha fatto staccare un po' la spina, e quindi è come se la partita fosse ricominciata nuovamente, o meglio fosse cominciata nuovamente. Musumeci, Gelvé, palla alta, Raubo prima di Andre Ferreira. 14:31 sul cronometro. Fino ad ora l'unica occasione è quella del destro di Lugero Lopez
con l'attenta parata di Dovara sul primo palo. Dudu da Raubo, è un 3 contro 3 potenziale. Raubo torna da Bueno, dentro da Cutrupi, gran giocata con la suola a liberare Raubo che calcia, murato da Andre Ferreira, ultimo tocco il suo, sarà rimessa per la Fortitudo. Cutrupi chiama la giocata, pallone a terra toccato per Dudu, provano con la veloce ad arrivare dalle parti di Dovara. Murato il tentativo, ci prova allora Cutrupi da solo, no, va da Raubo, poi Bueno sulla lato orientata, ancora da Raubo che rischia un po', poi prova a girarsi, riesce a passare in mezzo a due, costretto poi a tornare da Bueno. Dudu gioca con Molivierno, Cutrupi, Bueno, Dudu, ancora Bueno, la palla sfila, ottimo lavoro di Andre Ferreira che poi lascia il campo nuovamente a Pezzin. Inversione di rimessa, forse la prima chiamata è stata poi modificata. Allora Dudu, Raubo incontro, Michelangelo tornato sul parquet il numero 14, Raubo, Dudu si muove Bueno, controlla col mancino, entra dentro il campo, sfida Pezzin, arriva l'aiuto di Dudu, Bueno rischia un po' sulla pressione di Canal, torna da Molitierno, Bueno, Dudu, Bueno di prima con un pallone troppo forte, troppo violento da addomesticare per Raubo. Rimessa Vitulano, Pezzin di prima verso Canal nella terra di nessuno però, e allora ancora Fortitudo con Molitierno, Dudu, Bueno sfida Pezzin, tutto mancino, il numero 11 sposta, prova ad andare in porta, forse con una mano Pezzin, senza forze perché viene fischiato fallo e anche giallo, primo ammonito della gara Pezzin al minuto 12:53. Anche un po' sfortunato negli appoggi in questo inizio di gara il numero 21 della Vitulano Dragstore Manfredonia. Facciamo così, i tuoi li fai te e li faccio i miei. Sistemato il pallone Tiaghigno, è arrivato il fischio, va il numero 10 verso la porta, Dovara riesce a parare, poi prova a ripartire subito Lucio, mette una pezza Dudu, Gelvé da Dovara, movimento lungo di Ronaldo Cabarcas che la mette giù splendidamente, deve tornare Dudu, soltanto angolo per la formazione di Mister Ceppi. Ha le idee molto chiare il numero 3, palla fuori, tanto Pezzin al volo, serve un ottimo Molitierno al primo intervento della gara, ma che intervento! Ancora angolo per la Vitulano, si muove Cabarcas, Canal forte dentro, ancora Molitierno, poi la palla rimane lì, Canal prova col mancino, murato, Ronaldo lascia sfilare, Canal da Pezzin, suolata, Canal di prima, cambio lato, troppo per Gelvé,
Tiaghigno dopo il tocco di Mentasti. Tiaghigno da Lugero Lopez, la palla passa, Tiaghigno con la punta mancina, non riesce a calciare verso la porta per l'ottimo rientro di Canal, che avrebbe voluto anche una rimessa. Sarà soltanto angolo, ma purtroppo ci sono ancora problemi per l'arbitro al crono, che non ce la fa e viene ancora portato e accompagnato negli spogliatoi, quindi forse a questo punto la miglior cosa sarebbe quella di non forzare, penso io, e quindi torniamo a quanto detto prima. Siamo a 12:12 sul cronometro, vediamo se ci sarà una modifica per essere un pochino più precisi, vediamo se si è già deciso per proseguire immediatamente con uno dei due arbitri al crono e quindi un solo arbitro in campo. Siamo 12:12. 8:12.
arbitra in due, cioè uno va al crono e l'altro arbitra. Serve la mano, tipo qualcosa che fa freddo. Ma che se la chiama l'altro arbitro? Ma chi stanno... Come non rilanci? Ma che stanno aspettando, non si sa? Non si sa chi stanno aspettando? All'altro arbitro può essere, quello... Quindi si rientra in... Arrivano aggiornamenti dal campo per quanto riguarda la situazione che, ripeto, surreale stiamo vivendo. Dopo questa seconda interruzione l'indicazione è quella di reintegrare la terna, quindi si sta attendendo l'ufficialità e il permesso da parte della divisione per il reintegro della terna. Non vi so comunicare ancora chi nello specifico andrà a prendere il posto del signor Minardi nella sezione di Cosenza. L'indicazione però appunto è che rimarranno come tali, nel senso non ci sarà la necessità di dover far arbitrare la gara ad un solo arbitro di campo, e quindi purtroppo noi spettatori, noi in telecronaca e i giocatori sul parquet non stanno vivendo benissimo questa seconda pausa, che a questo punto Fortitudo Pomezia Bitulano Drugstore Manfredonia deve cominciare per una terza volta. Abbiamo visto come tra la prima e la seconda pausa siano stati minuti un po' sterili, dettati appunto dal poco ritmo Vediamo giocatori che ancora continuano a riscaldarsi.
Allora, comunichiamo a tutti i nostri spettatori che alle 18:47 in punto la gara riprenderà o con 2 arbitri o stiamo aspettando probabilmente il terzo arbitro, siamo in attesa di avere un ok. Comunque la gara continuerà sicuramente, chiediamo solo un pochino di pazienza, grazie. Allora, ricapitoliamo, non so se avete avuto modo di sentire, se l'audio è arrivato fino dentro le vostre cuffie. La gara al momento ovviamente rimane sospesa, ma c'è un orario per poter ricominciare a giocare, ovvero le 18:47. L'unica modifica rispetto all'ultima comunicazione che ci hanno dato è quella che potrebbe a questo punto non esserci il reintegro della terna arbitrale. Quindi alle 18:47 torneremo sul campo, torneremo con la voce dal Palalavinium. Dobbiamo soltanto aspettare per scoprire se saranno 2 gli arbitri di questa gara o 3 con un nuovo arbitro al crono.
Eccoci, siamo tornati al Palavinum con qualche minuto di ritardo anche sull'orario che ci hanno comunicato. C'è l'arbitro al crono, quindi adesso è tutto pronto, le squadre eccole hanno già reintegrato i quintetti, si ripartirà ovviamente dalla situazione di angolo per la Fortitudo Pomezia sul pallone di Tiaghigno, quindi diciamo scherzandoci un po' su, è come se avessero fatto un lungo time out. Chiama la giocata mister Angelini, Vai Ale, segna, va. tutte le indicazioni Ale, segna. 1-0. per l'arbitro al crono. Allora attendiamo solo l'ok di quelli che sono gli arbitri di campo, che sono rimasti gli stessi ovviamente, Giulio Colombin e Andrea Cini. Il fischio arriva, si torna a giocare, palla forte dentro di Tiaghigno, ancora angolo, è cominciata per la terza volta. Eccolo qui, un lampo improvviso di Ruggero Lopez sulla palla scodellata da Tiaghigno, il bolide volante del nuovo pivot della Fortitudo. Per la Fortitudo con il numero 9, Ruggero Lopez. Quale miglior modo di presentarsi davanti ai suoi nuovi tifosi? Sblocca un match che ha preso delle sembianze molto paurose. Intanto Cabarcas prova a reagire subito alla Vitulano, Ruggero Lopez la mette fuori. Esultanza veemente anche di Angelini, è cambiato il parziale a Pomezia, ha segnato Ruggero Lopez. 11:54 sul cronometro. Canal ora, palla verso Cabarcas, poi Canal sposta e calcia, Moliterno come può, ancora Canal,
Ruggero Lopez alla meglio, spinge la transizione, 3 contro 3, calcia forte, para Dovara in sicurezza, Canal con la suola, pallone lasciato lì, e ringrazia Tiaghigno, autore dell'assist, il primo assist stagionale. Michelangelo, sfida in banda il numero 7, prova ad andare forte, chiuso dal ritorno di Murgo, ancora angolo per la Fortitudo che meglio di così non poteva ripartire. E adesso attenzione al numero 9, palla a metà, Cabarcas intercetta, poi la scaraventa addosso a Michelangelo e guadagna rimessa. Canal a 2 tocchi, gioca con Murgo, poi di prima verso Ronaldo che lascia sfilare, poi rincorre il pallone ma è troppo lungo, scendo d'intesa col compagno, Moliterno la può giocare con le mani. Mentasti, Michelangelo, poi Tiaghigno, finta di andare da Ruggero Lopez, ci va solo in un secondo momento. Ora Michelangelo prova ad andare sul piede forte, calcia, Murato, Canal, ripartenza Vitulano con Cabarca, scambio lato dolcissimo per Canal, ottimo rientro di Michelangelo che con la testa la allunga in angolo. Rivediamo, si era già coordinato Mauro Canal, pronto a battere verso Moliterno. Non è arrivato a destinazione però il pallone giocato dal numero 3, che ora vediamo piegato sulle gambe in attesa di fare la giocata. Palla sul primo palo proprio per Cabarcas che va verso il secondo, dove Murgo però, anzi Lucio, non riesce a deviare verso Moliterno. Mentasti ha già rimesso in gioco in conduzione, poi scarico su Tiaghigno. Michelangelo, Tiaghigno, Michelangelo, Mentasti, ancora il numero 10, frena e prova ad andare, Michelangelo a 2 tocchi da Mentasti, Tiaghigno incontro Michelangelo, lo tiene, cerca e vuole Ruggero Lopez che fa protezione, prova anche a calciare, Murato è anche colpito nel rimpallo da Lucio, è già in piedi però il nuovo gigante della Fortitudo. Mentasti, Michelangelo, aiuto di Mentasti, poi cambiato su Tiaghigno che può sfidare Canal. Tiaghigno, tutto mancino, Tiaghigno va sul destro, palla forte verso il secondo palo, fuori Michelangelo col destro, Murato da Lucio, Canal la manda giù, poi Murgo, gran tocco delizioso per Cabarcas, 3 contro 3, ancora Ronaldo, torna Ruggero Lopez, può anche spingere la transizione offensiva, Ruggero Lopez 2 contro 2, da solo, sterza sul destro, Ruggero Lopez, palla alta. Applausi convinti, convintissimi di mister Angelini. Si è rialzato anche Ronaldo Cabarcas. Ceppi a colloquio con Canal, richiamato dal direttore di gara. Dovara la rimette in gioco, Canal
Ruggero in qualche modo con un braccio secondo il direttore di gara, quindi fallo. Canal, palla in banda, Michelangelo dopo il recupero di Mentasti, palla di là, Tiaghigno, suola, puntata, lavorato da Canal, rimessa per la Fortitudo, torna in campo Dudu, Tiaghigno, Tiaghigno ora può giocare Michelangelo forte con deviazione, sarà rimessa dall'altra parte del campo, si incarica questa volta Dudu, Vitulano Manfredonia colpita a freddo, questa volta si può dire, anche se erano passati quasi 10 minuti, però dopo 2 interruzioni alla ripresa del gioco ha subito il gol del momentaneo e attuale 1-0 Fortitudo segnato da Ruggero Lopez, che ora reclama un calcio di rigore. Secondo il direttore di gara non c'è, poi Tiaghigno, gran break, la sposta sul mancino, forte, Dovara para sul primo, vuole rimettere subito in gioco, palla lunga dove c'è Molitierno che fa protezione, fuori Tiaghigno, fuori Michelangelo, fuori anche Ruggero Lopez. Dentro Cutrupi, Bueno e Raubo. Dudu da Bueno, cambio lato, Raubo, pallone a metà, Cutrupi lo fa suo, con l'esterno da Dudu, porta un aiuto, Dudu rischia di perderla, scarico su Molitierno, Dovara con i pugni e rimessa per la Fortitudo. Cutrupi, Bueno può sfidare Ronaldo Cabarcas, Bueno va sul mancino, calcia Dovara con un grandissimo riflesso, dice no al numero 11. Lo rivediamo, la giocata di Bueno, sterza, calcia immediatamente, pallone che vede forse all'ultimo Dovara ma riesce comunque a parare. Gran risposta dell'estremo difensore della Vitulano Manfredonia. Ora Bueno, palla alta, lunga, chiede ora di asciugare anche la porzione di campo dove ha compiuto la parata il numero 23 della Vitulano. Gelvé, André Ferreira, Belloni viene incontro, scarico e poi si lancia dentro. Gelvé, André Ferreira di prima, un pallone così e così, inquadrato Cutrupi, contromovimento proprio del 16, Raubo non va da lui, ci va ora Bueno, chiedono due numero 16 che prova a sgasare, va di là con la punta del mancino, ancora un Maxi Dovara a blindare l'1-0. Cutrupi sfida Belloni, poi torna da Bueno, ancora in banda, cambio lato, Dudu cerca e non trova Cutrupi. 7:42 al termine della prima frazione e time out chiesto ed ottenuto da mister Ceppi.
si torna a giocare. Gelvé, Belloni, André Ferreira, Bueno in traiettoria, con la testa la mette in out. André Ferreira, Belloni, cambiolato sul 14, in banda da Musumeci, la tiene e fa salire i suoi. Belloni, André Ferreira di prima, testa bassa per mister Ceppi, non contento di quanto espresso fino ad ora dai suoi, mantenendo comunque Kutrupi. Prova a muoverla veloce, dicevo, mantenendo comunque un atteggiamento simile da tutta la partita, come se dovesse iniziarla anche lui. Quando siamo a 6:45 al termine della frazione, Dudu la perde sulla pressione di André Ferreira, Kutrupi arriva sulla seconda palla, poi con la testa André Ferreira, Dudu con la punta, Molletierno con il destro verso Kutrupi, che in qualche modo riesce a girarla. Ancora Dovara tra Kutrupi e il gol. Stava rischiando di farlo bellissimo, una delle sue giocate classiche. Dudu forte verso il secondo palo, dicevo, Kutrupi ci ha già abituati a gol scenici e questo poteva essere uno di quelli. Dall'altra parte però c'è un Dovara che oggi, fino a questo momento, escluso il bolide di Lugero Lopez, ha parato tutto e anche di più. Bueno contro André Ferreira, sterza, la tiene troppo ferma, Kutrupi si deve sbrigare, Bueno riesce ad andare via in banda, c'è Raubo sul secondo palo, Bueno entra dentro al campo, perde forse l'attimo, allora Dudu con calma, con l'esterno da Raubo, impreciso, richiama i suoi Dovara. 5:58 alla pausa, soprattutto Pomezia che conduce per 1-0, gol di Lugero Lopez, che ora è pronto a tornare in campo, cambiato tutto il quartetto. Angelini rimette in campo gli stessi 4 che hanno dato il via alle ostilità, e quindi Tiaghigno, Gattarelli, Michelangelo e Lugero Lopez. Belloni, André Ferreira, Gelvé, Belloni, ancora Gelvé, palla verso Musumeci, Gelvé con la suola da Dovara, un po' rischioso, Dovara col mancino più lontano che può, senza badare allo stile. Applausi questa volta, anche questa volta convinti da parte di mister Angelini. Gattarelli, Michelangelo, si muove Lugero Lopez, servito soltanto ora, gran protezione del numero 9, chiama il movimento a Gattarelli, poi Michelangelo, si muove anche Tiaghigno, cercato, Tiaghigno passa davanti, Andrea Ferreira di là da Lugero che prova ad andare con l'esterno da Gattarelli, chiude tutto Gelvé, la rimessa sarà per la Fortitudo. C'è ancora la necessità di asciugare il parquet. Michelangelo lascia Gattarelli che lascia
a Tiaghigno, palla in banda per Gattarelli, la tiene sotto la suola, ultimo tocco il suo e rimessa dal fondo. Novara, Andre Ferreira, da Belloni che sfida Gattarelli, riesce a passare in un primo momento, palla verso Musumeci, Tiaghigno con la punta, la spara lontano, intanto rimessa per la Vitulano Dragstore Manfredonia. Andre Ferreira, Belloni, contromovimento di Gelvé, non servito, si torna dal 16, prova ad andare in banda. Chiusura l'ennesima del pivot della Fortitudo. Andre Ferreira, stavolta la palla passa, Musumeci la tiene sotto la suola, gioca con Gelvé a due tocchi, Gelvé contromovimento ancora ignorato, poi Michelangelo in qualche modo, Lopez prova a mettere ordine, rischia di perdere la Musumeci, poi Gelvé a due tocchi, poi Musumeci, taglio forte di Andre Ferreira, cercato solo in un secondo momento dal pallone alto di Lucio. Comincia ad applaudire anche Mister Ceppi, nonostante ancora i suoi siano poco precisi quando siamo a 4 minuti dalla fine della prima frazione. Tiaghigno verso Ruggero, la palla sfila, Dovara, Canal, palla verso Musumeci, Gattarelli ci mette il piede, Michelangelo lotta e guadagna fallo, già battuto, Gattarelli, Michelangelo da Ruggero Lopez, calcia di prima intenzione, Lucio è in traiettoria e concede rimessa. Tiaghigno, Gattarelli addomestica con la suola, c'è un fischio, fallo in attacco di Ruggero Lopez che ha usato con troppa veemenza le braccia. Canal, Andre Ferreira, Canal in mezzo, di prima da Ronaldo Cabarcas che si scontra con Gattarelli, fallo del numero 3. Il terzo anche per la Vitulano Manfredonia, 3-3 il conto dei falli. Gattarelli si rialza incredulo di come non possa essere stato sanzionato il numero 3 in maglia bianca. Gattarelli ora la muove sul Tiaghigno, Michelangelo verso Ruggero Lopez, altro pallone impreciso, tutt'altro che contento stavolta il numero 9, c'ha più di qualcosa da dire ai suoi compagni. Ora Cabarcas, forte dentro, Lucio arriva ma non trova il gol, a centimetri però dal gol del pari la Vitulano Manfredonia. Lucio arriva prima di Ruggero Lopez, Canal, di là c'è Andre Ferreira, Cabarcas si gira e calcia, Michelangelo come un gol. Angolo per gli uomini di Ceppi, palla fuori, Canal al volo, Ronaldo come può, serve comunque la mano di Molitierno. 3 tentativi nell'arco di 20 secondi.
La Vitulano flirta col gol del pari al tramonto del primo tempo. Andre Ferreira, Lucio di prima, errore, allora Michelangelo prova a scatenare la ripartenza, prova ad andare in mezzo a due, Lugero Lopez prende un colpo da Lucio, ma si continua a giocare. Michelangelo, scodella verso Lugero Lopez, per un attimo ha pensato ad una giocata acrobatica, poi è andato soltanto con la testa. Poi Cabarcas, sterzata, destro forte, Molitierno come può, altro destro forte, murato da Gattarelli, ovazione del Palavinum. Adesso la partita è un po' più accesa. Canal forte verso il secondo palo. Cheghigno devia in angolo. 2:23 alla pausa. Canal forte fuori verso il numero 3, che prova ad andare senza spostare il pallone, lo sposta soltanto ora, prova l'imbucata verso Pezzin, Gattarelli senza fronzoli la allontana. Altre rotazioni in casa Fortitudo. Canal da Cabarcas che reclama una trattenuta eccessiva e al di fuori dei limiti del regolamento da parte di Gattarelli. Soltanto angolo, sta crescendo la spinta della Vitulano Manfredonia. Lucio a due tocchi da Ronaldo Cabarcas, la tiene sempre sotto la suola, a distanza Cutrupi che guarda soltanto il pallone. Ancora Cabarcas, prova ad andare destro e sinistro, ancora sotto la suola del mancino, prova con la punta dopo il movimento di Pezzin. Altro tentativo murato, rimane in avanti la squadra di Ceppi. Canal dentro verso Ronaldo. Pezzin non capisce le intenzioni del numero 3. Canal dietro da Dovara, che addirittura sale oltre a metà campo rischiando un po', prova a calciare, viene murato, poi Raubo prova ad addomesticare, a gestire, ma trova soltanto Canal che però ha la maglia diversa dalla sua. Ronaldo Cabarcas, chiedono due a Canal, accontentato, sfida ora Dudu, prova ad andare forte di là, palla rimane giocabile per Canal, destro strozzato e murato. Angolo per la Vitulano. Canal ha bisogno di respirare Cabarcas, che si è accomodato in panchina. Ora Canal, vediamo se la giocata sarà sempre forte dentro. No, stavolta scodellata fuori, troppo fuori. Rimessa laterale e time out in casa Fortitudo a 1:17 dal termine della prima frazione. Ultimo minuto di pausa anche per noi, prima del primo tempo. Scrive Manuela se è pronta la musica. Tu faccio vedere. Il fischio, si torna a giocare, vediamo quali sono state le indicazioni di Angelini. Bueno, Raubo, Cutrupi, pensa alla giocata di prima, poi va saggiamente da Dudu che scarica e si lancia, poi Bueno, Raubo ancora per il numero 30, gira attivamente col pallone e fa correre gli avversari da Fortitudo. Dudu, Bueno, in fiducia anche il giro palla
dei rossoblù. Palla lunga verso Kutrovic, il V accomoda su Dovara, 45 secondi al tasto stop. Canal non riesce a controllare, Molitierno sì, e vuole il movimento di Dudu, servito. Dudu controllo così e così, ma poi riesce a gestire. Raubo viene incontro, vorrebbe Kutrupi, e ottiene solo Dudu. Ancora a duettare col numero 30, Kutrupi, Raubo, Dudu, Raubo, Kutrupi. Dudu, anche con calma, non guarda il cronometro, Dudu, mancano 2 secondi, Bueno, palla scodellata lunga verso Raubo, fischiato fallo in attacco, ma non c'è più tempo, arrivano anche i 2 fischi del direttore di gara, si va alla pausa con risultato di 1-0 in favore della Fortitudo, grazie al gol di Lugero Lopez. Ma era suo. A saperlo. Sì, sì, certo, sì, sì. Allora, no. Allora in questo intervallo tra primo e secondo tempo vi regaliamo lo spettacolo delle Majorette di Pomezia, un grande applauso alle ragazze. Ma tu sai com'era? La posso iniziare? Aspetta, aspetta. Dimmi ok. Vado? Vai.
Un grandissimo applauso alle Maciorette di Pomezia, veramente grandi. Che? Che? Ma quando ho fatto solo la costruzione. Torniamo live dal Palalaminium di Pomezia dopo un primo tempo che per lunghi tratti è stato spezzettato per la vicenda sfortunata accaduta all'arbitro al crono, poi sostituito. Il primo tempo che si è concluso con il risultato di 1-0 in favore della Fortitudo ai danni dell'avitulano Manfredonia, che ora muove il primo pallone della ripresa, giocato da Gelvé e calciato alto, e vado a concludere un primo tempo che ha dato segnali altalenanti, perché i primi 10 minuti spezzettati, come detto, per il malore dell'arbitro al crono,
sono stati poi sbloccati all'improvviso dalla rete di Lugero Lopez, che col mancino al volo ha siglato il suo primo gol con la nuova maglia, il gol che fino ad ora vale il vantaggio, ma sappiamo che le partite in questo sport non sono mai finite, anche quando sembrano finite, e una sola rete di vantaggio decreta un margine decisamente poco ampio per poter star tranquilli. Moliterno lungo verso Lugero Lopez, sta già giocando da una cinquantina di secondi. Cabarcas riesce a passare oltre Michelangelo, che commette fallo e viene anche ammonito. Il primo fallo della ripresa è proprio del numero 14 e della Fortitudo Pomezia, e rimedia appunto anche il cartellino giallo Michelangelo, che viene subito sostituito da Cutrupi per difendere la palla inattiva. Canal sul punto di battuta, ascolta le indicazioni di mister Ceppi, che non sembra essere proprio felice di queste continue perdite di tempo. Adesso sembra che si possa andare, asciuga le suole e guarda lo schieramento dei compagni. Canal attende solo l'ok del direttore di gara, che arriva ora. Il fischio, Canal col destro in porta, Dudu in traiettoria, poi Dovara, palla lunga, Mentasti con la testa in out, tornano Michelangelo e Tiaghigno. Palla forte, cacciata da Gelbé. Ruggero sulla seconda palla fa sfilare, possesso per la Fortitudo. Michelangelo cerca Lugero Lopez, che la tiene, si appoggia ancora dal 14 con la sua solita giocata, destro deviato da Lugero Lopez. Per poco non ne fa due, questo sicuramente meno voluto del primo, perché sarebbe comunque valso uno. Palla larga e Dovara la può rimettere in gioco. Moliterno Michelangelo cerca con lo sguardo Lugero Lopez, va col pallone da Tiaghigno, che ora torna da Michelangelo, poi proprio dal pivot. Tiaghigno va fino in fondo contro Canal, destro potente, ma largo. Allora Dovara con le mani, Gelbé, Pezzin, la palla è uscita. Michelangelo, Mentasti, Tiaghigno, ancora Michelangelo, palla ferma sotto la suola, movimento di Lugero Lopez, cercato e trovato, riesce solo ad allungarlo un po' di più. Dovara fa buona guardia ed ha già chiamato la giocata. 18:05 al termine, meno di 2 minuti giocati, ancora poco da segnalare. Gelbé, Pezzin da Ronaldo Cabarcas, che prova ad andare a Mentasti, viene fischiato fallo di Ronaldo Cabarcas ai danni di Mentasti, quindi si può dire gran lavoro
del numero 5 Pometino. Hanno sbracciato entrambi, le valutazioni dei direttori di gara sono state per una segnalazione ai danni appunto del pivot della Vitulano Manfredonia, e allora la Fortitudo può giocare con Michelangelo, giocata col tacco su Pezzin, prova a portarlo a spasso, poi Tiaghigno sfida Canal, sposta col mancino, va verso la porta, la vorrebbe, anzi l'avrebbe voluta Mentasti sul secondo palo, non gli arriva il pallone, allora di corsa dietro perché Dovara la sta già giocando su Canal. Di prima verso Cabarcas che fa protezione solita su Mentasti, la palla non passa, un 3 contro 2 possibile, Lugero la porta, scavetto di là per Michelangelo con la punta, sotto le gambe di Dovara, ha raddoppiato la Fortitudo col gol di Michelangelo. Con il numero 14 Miguel Angelo. Cinica e letale la nuova Fortitudo di Angelini. Ruggero Lopez, grandissimo protagonista, gol e assist per lui nella prima apparizione ufficiale con la maglia della Fortitudo. Altro fallo di Ronaldo Cabarcas su Mentasti, è il secondo consecutivo. Mentasti la muove su Tiaghigno, Michelangelo, poi Tiaghigno cerca Ruggero Lopez, lo trova, riesce a domesticarla, il 9 viene messo giù senza fallo secondo il direttore di gara. Allora Dovara lungo verso Ronaldo Cabarcas, sovrastato da Molitierno. Canal, Gelve prova ad andare verso la porta, ancora Lopez. 16:52 al termine, fino ad ora in MVP indiscusso della gara il numero 9 della Fortitudo. Canal, Ronaldo, sta arrivando Gelve, Ronaldo prova a muoverla con la suola per Gelve, palla forte dentro, Pezzin controlla e calcia, trova sulla strada ancora il numero 9 rossoblu. Michelangelo, palla di là da Ruggero Lopez che la controlla e poi Mentasti va a calciare, quasi gliela porta via, incredulo Ruggero Lopez che allarga le braccia. Palla fuori, Bueno col mancino. Cos'è il gol? Mira. A colloquio il direttore di gara con mister Ceppi, che viene allertato che alla prossima lamentela verrà allontanato dal terreno di gioco. Palla fuori per Rauba al volo, non riesce a chiudere sul secondo palo Dudu, poi Bueno,
prova ad andare su Canal, gran giocata tentata dall'11, 11 contro l'11. L'ultimo tocco sembrava essere del capitano della Vitulano, però la decisione del direttore di gara è stata esattamente l'opposta. Allora rimessa per la Vitulano Manfredonia, con ora Belloni che muove il pallone. Canal, cambio lato rischioso, ma la palla passa. Belloni dentro su Ronaldo Cabarcas, solito lavoro, ma Dodò non si fa superare, attentissimo. Palla fuori, Belloni di prima col mancino, corpo troppo all'indietro e palla eccessivamente alta. Moliterno con calma su Dodò, poi Bueno, Raubo, Cabarcas forse allarga un braccio, rimane a terra Bueno, pallone messo fuori da Cutrupi. Ti chiede spiegazioni il direttore di gara, come a dire com'è possibile. Il contatto avvenuto a palla lontana, non siamo riusciti a concentrarci sul momento esatto. Si rialza Bueno, la palla comunque era stata messa fuori da Cutrupi e sportivamente restituita da Andre Ferreira, quindi si torna a giocare con Dudu che la muove per Cutrupi, poi Bueno, Moliterno, palla lunga verso Dudu, imprecisa. E quindi ancora possesso per la Vitulano Manfredonia, con Musumeci che lotta con Dudu, la palla strappata via, poi Cutrupi, gran sterzata con la suola, passa il pallone, lui no, chiuso su una morsa tra due uomini senza il fallo secondo i direttori di gara. Allora Belloni, Andre Ferreira rischia un po', Raubo suolata e destro, pallone alto. Andre Ferreira, Belloni, palla nello spazio, ancora verso Andre Ferreira, impreciso il tocco del 20. Una Fortitudo che sembra aver interpretato molto meglio fin qui la gara, anche a livello mentale, tattico, perché è tornata dalla pausa sul risultato dell'1-0, appena avuto l'occasione, in un momento dove stava oggettivamente venendo fuori la squadra di Ceppi, alla prima occasione utile ha fatto il gol del 2-0. Poi tornando ancora un po' più indietro, pausa surreale, doppia pausa surreale nel primo tempo, si torna a giocare dopo 30 secondi, la Fortitudo passa in vantaggio, quindi una Fortitudo che fino a questo momento sta sfruttando ed è molto attenta a quelli che erano i dettagli citati da Moliterno in settimana, quindi sarà sicuramente molto contento fino ad ora il capitano dei rossoblù per quanto visto fin qui. Sarebbe bello poi chiederglielo nel post gara. Intanto proprio Moliterno può lanciare verso Bueno, contromovimento con i tempi giusti, pallone anche messo giusto, riesce però ad indirizzarlo verso un compagno. Novara va a lungo da Musumeci, controllo orientato col petto, poi Moliterno dopo il tocco di Dudu, Cutrupi con la suola e poi con la punta, Raubo la deve tenere in mezzo a due, scodellata di Cutrupi verso il terzo uomo che non c'è, allora Novara rimette in moto Musumeci, altro stop col petto, sempre preciso il numero 22.
Lucio torna ancora dal 22, stavolta litiga col pallone, alla meglio Raubo, appoggio su Cutrupi che scarica su Moliterno e va lontano, palla verso il numero 16 che lascia sfilare, forse aveva visto un tocco di Lucio che però ha soltanto evitato di toccare il pallone. Allora Belloni dall'altro lato, 13:30 allo scadere. Belloni, André di prima, gran giocata a memoria della Vitulano Manfredonia, non arriva Musumeci perché il tocco di Belloni è un tantino lungo. Bueno, Cutrupi, Bueno, si muove Cutrupi, lo cerca Bueno, la palla a metà, André Ferreira in porta, Moliterno con un guizzo, spedisce la palla in angolo. Lo rivediamo sulla seconda palla, non ci pensa due volte André Ferreira. Che parata di Francesco Moliterno. Palla fuori, Belloni al volo, Dudu in figura, ancora angolo dall'altra parte. Raubo può ripartire da Fortitudo da un 3 contro 3. Raubo, Dudu, palla verso il secondo palo, a memoria, da Bueno, tempi giusti, tutto giusto, il gol è buono, anzi il gol è buono, 3-0 Pomezia. Porta la firma del numero 11 Lorenzo. Belloni, vediamo come reagirà la Vitulano, palla per Musumeci, destro potente ma di poco fuori, all'improvviso per poco non torna in partita la squadra di Ceppi. Ora Ruggero Lopez la tiene, scodella su Michelangelo, gran lavoro del pivot portoghese. Michelangelo, Tiaghigno la sposta, si dimentica il pallone, poi lo ritrova, gran giocata di Tiaghigno, accelera Ruggero, secondo palo, Cattarelli, palo a porta vuota, poi Michelangelo, Tiaghigno prova ad andare, Belloni prova a dirgli qualcosa, Tiaghigno si tappa le orecchie e torna a difendere. Gattarelli passa in mezzo a due, poi la perde Lucio, di là Musumeci, sterza Musumeci, colpito in testa Michelangelo che rimane a terra. C'è bisogno dello staff, ma manca ancora l'ok del direttore di gara che arriva soltanto ora. Rivediamo la circostanza, hanno chiesto un fallo di mano gli uomini in maglia bianca-azzurra, però è sembrato abbastanza evidente la pallonata subita da Michelangelo. Lascia il campo Michelangelo perché è anche tirato a lucido.
Belloni col pallone in mano è pronto a rimetterlo in gioco. 12-12 allo scadere. Belloni la muove su Andre Ferreira, che attende il movimento di Lucio e torna dal 20. Si muove Musumeci. Belloni lo cerca con lo sguardo e non con il pallone. Solo ora l'imbucata verso Andre Ferreira. Manca il controllo. Moliterno con le mani verso Ruggero Lopez. Lavoro su Tiaghigno. Mentasti, Ruggero Lopez, ancora Mentasti. La richiede il numero 9, cambio lato su Cutrupi, ancora il numero 5. Lavora ora il pivot portoghese che scarica su Cutrupi, la muove in fiducia, in sicurezza, a memoria, la Fortitudo, la nuova Fortitudo di mister Gianfranco Angelini. Poi Cutrupi ci mette forse troppo, facendo alterare non poco il mister, concedendo rimessa alla Vitulano Manfredonia, che ha bisogno di un episodio, di un guizzo per tornare in vita, provare a rimettersi in contatto con la gara e con la Fortitudo, che ora è distante 3 gol. Belloni sfida Mentasti, che lo attende guardandolo negli occhi. Non si fa sorprendere dall'aiuto di Andre Ferreira. Gran sterzata di Lucio, come mette a sedere Tiaghigno. Poi torna Cutrupi, soltanto angolo per la squadra di Ceppi. Belloni forte verso il secondo palo, Cutrupi fa buona guardia, Moliterno con le mani, sono in 2 davanti, Moliterno preferisce aspettare, facendo infuriare Ruggero Lopez. Poi Cutrupi prova l'acrobazia, torna Michelangelo e va subito in pressione su Murgo, a 2 tocchi su Ronaldo Cabarcas. Prova ad andare, Michelangelo la tocca. E ora ancora il numero 3 a impostare, Canal. Controllo così e così, Dovara. Cercato Cabarcas, trovato. La tiene il numero 3, prova ad andare in mezzo a 2. Non c'è nulla, secondo il direttore di gara. Michelangelo avrebbe voluto anche una sanzione per una simulazione. Andrea! Questa? Quello che fa gol. Infatti. Sì, sì, sì. Abbiamo rivisto il replay del effettivo non contatto punibile per fallo, a mio avviso. Ora Murgo, potente, Michelangelo colpito addosso, prova a ripartire, Michelangelo braccato da Lucio, che usa irregolarmente le mani. Steso Michelangelo, fallo. Il terzo della ripresa per la formazione ospite. Conta i passi Michelangelo, c'è il fischio, esce Tiaghigno dai blocchi, Michelangelo va forte verso la porta, direzione della barriera e angolo per la Fortitudo. Dudu, richiamato Ronaldo Cabarcas.
che non deve usare le mani. Michelangelo forte, Dovara con una mega parata. Rivediamola, destro secco di Michelangelo. Mamma mia Dovara, da dove l'ha tolta? Ancora Michelangelo, stavolta un po' più centrale, un po' più semplice per Dovara, e poi lancia su Ronaldo Cabarcas e Michelangelo ci mette la testa. C'è ancora bisogno del panno. Altra mini interruzione di una gara piena di interruzioni. Canal al termine di una giocata codificata della Vitulano Manfredonia, calcia ma soltanto centrale. Tiaghigno verso Ruggero Lopez, gran controllo del 9 che prova a cambiare lato, pallone così e così. Allora Cabarcas inseguito da Tiaghigno che riesce a chiudere. Ha rischiato anche di farsi tanto male Tiaghigno, che per poco non veniva calpestato da Ronaldo Cabarcas in caduta. Palla fuori, Canal col piattone, pallone alto. Moliterno, Bueno, pallone un po' piccolo per Cutrupi che riesce comunque a lavorarlo su Raubo e senza pensarci la manda lontano. Canal, Murgo, palla alta, Dudu arriva prima di Ronaldo, poi Cutrupi ancora verso Dudu, la palla passa solo in un secondo momento, chiuso da Murgo che non riesce a trovare il compagno. 9:14 da giocare, muove la Fortitudo con Dudu, pressato da Lucio, poi Cutrupi, gran palla alta verso Raubo, sulla seconda sempre Cutrupi, poi Bueno a lavorarla, a tenerla, a farla sua, rischia un po' di perderla ma non gli si porta via. Dudu, Moliterno senza paura prova a giocarla verso Bueno, c'è anche il tocco di Canal. Bueno, Raubo manca il controllo, chiede scusa al compagno. Murgo rimpalla su Cutrupi, poi altro pallone scodellato, Raubo a lottare con Gelvé, cambio lato su Bueno che oggi è ispirato, va col destro, Bueno dentro, gran chiusura di Murgo. Cutrupi da Bueno che la tiene, vorrebbe servire Raubo, sbuca Canal, palla verso Cabarcas ma capisce tutto Dudu, è un 2 contro 3, deve fermarsi Dudu, chiede calma mister Angelini e allora la Fortitudo esegue. Raubo, Bueno, sta arrivando Dudu, Bueno vuole andare da solo, destro forte che non trova nessuno. Dudu intercetta, Cutrupi verso Raubo, la parata, poi la palla rimane lì, arriva il tap-in di Cutrupi in gol all'esordio, anche lui a braccio con i suoi nuovi tifosi, un gol facile facile
Poker Fortitudo. Messi ha presentato nel migliore dei modi con la maglia numero 16, Christopher! E si torna a giocare, 7:50 allo scadere, obbligo di power play per Mr. Cippi che ora è indietro di 4 reti. C'è Andre Ferreira con la maglia del portiere, cambio lato su Lucio, chiede ritmo Mr. Cippi, Andre Ferreira, Canal, Cabarcas, dentro Michelangelo Giulia. Cabarcas, fuori Andre Ferreira, Lucio, Andre Ferreira, a 2 tocchi, Lucio, Andre Ferreira, spazio per calciare, destro potente che batte Moliterno, torna in vita la Vitulano Manfredonia con un lampo di Andre Ferreira. Il Manfredonia Andre Ferreira. 7:11 da giocare, c'è ancora tanto tempo, c'è ancora tanta partita. Infatti mister Angelini non l'ha presa proprio bene, per usare un eufemismo. Ora Bueno a memoria da Gattarelli che scatta in banda, destro potente anche del numero 4, pallone largo di poco, a Dovara potenzialmente battuto, poi Bueno senza pensare la manda in angolo. Canal, ancora power play, sempre Andre Ferreira con la maglia gialla di Dovara, Lucio, Andre Ferreira, palla verso il numero 4, di prima Andre Ferreira, poi Cabarcas, Canal, chiama la giocata, Lucio, ancora per il 16, poi Ronaldo Cabarcas col corpo orientato verso il ritorno del numero 16. Eccolo ancora Andre Ferreira a gestire tutti i possessi della Vitulano Manfredonia. Murgo la muove sul perimetro la squadra di Ceppi, Cabarcas, Canal verso il secondo palo, Cotropi riesce a colpire una palla che gira con un effetto molto molto strano, evita guai peggiori spedendola in out. Meno di 6 al termine. Canal, Lucio, Andre Ferreira, Canal, Cabarcas dentro, ancora Michelangelo, sempre con lo scivolamento eseguito alla perfezione. Andre Ferreira, Ronaldo si gira e calcia, in un fazzoletto era riuscito a trovare tempo e spazio per coordinarsi e calciare. Palla distante dai pali difesi da Moliterno che l'ha già rimessa in gioco su Tiaghigno.
Raubo, Gattarelli lungo nella zona presidiata da soli uomini in maglia bianco-azzurra. Lucio, Andre Ferreira, Canal incontro, la gioca ancora col 16. Lucio, Andre Ferreira, palla per Lucio, ancora di prima, Canal a memoria, in angolo dove arriva in ritardo il numero 3, poi Molitierno con i troppi messo giù, la porta è vuota, Bueno col piede debole, fallo di Dovara che viene anche ammonito. Meno di 300 secondi alla fine, chiedono ancora il panno. Raubo, Tiaghigno, Bueno, Gattarelli, contromovimento, Raubo la protegge, Tiaghigno rischia, ultimo tocco di Murgo. Molitierno, esce col portiere la Fortitudo per allungare gli spazi. Bueno, Raubo, ancora Bueno, Raubo a metà, rischia di perderla, Pezzin prova ad andare in mezzo a due, non c'è nulla sul 21, Tiaghigno, Bueno con un controllo così e così, Tiaghigno e poi il rimpallo termina nelle mani di Molitierno, 4 allo scadere, Molitierno lungo su Raubo, chiama le rotazioni mister Angelini perché c'è ancora un power play da difendere, ancora portiere di movimento scelto da mister Ceppi per tornare in partita. Canal, Lucio, Canal, Lucio, ancora il capitano, pensa anche ad un assolo, poi scarica su Andre Ferreira che ha campo per andare, Lucio orienta di là da Gelvé, deve tornare con calma dal 4, giro ampio su Ronaldo Cabarcas, siamo già di nuovo da Lucio, poi Gelvé, Andre Ferreira cerca spazi, la Vitulano, Canal sul secondo palo e chi se non ancora Michelangelo, terzo o quarto scivolamento eseguito alla perfezione del portoghese che va a chiudere quella linea di passaggio. Angolo già battuto, Canal, Lucio critica un po' col pallone, poi Canal la tiene forse troppo ferma la Vitulano Manfredonia, Cabarcas da Canal, ancora per Ronaldo, controllo e passaggio, Lucio, Canal, Gelvé, ancora Canal, sta arrivando Andre Ferreira, sul secondo si muove Cabarcas, Canal, due tocchi Andre Ferreira, palla verso Ronaldo Cabarcas che di testa non trova il gol del 4-2. Cutrupi non la tiene in campo.
Lucio, 2,5 alla fine. Canal, Andre Ferreira, Cabarcas, ancora per Andre Ferreira, di là Canal, 2 tocchi, Gelvé, Andre Ferreira dopo il tocco con l'esterno di Ronaldo. Lucio, ancora Cabarcas, palla di là, secondo palo, Canal è costretto a uscire ancora fuori, chiude tutti gli spazi la Fortitudo. Ronaldo, palla per Canal con la punta, altro guizzo della Vitulano, puntata precisa che batte Moliterno per la seconda volta. Vitulano Manfredonia a -2. Time out di mister Angelini per riordinare le idee quando mancano meno di 2 minuti al termine, ma da Vitulano Dragstore Manfredonia sta tornando pian piano a contatto con tutta la calma, forse troppa, che poi rivediamo anche in mister Ceppi proprio mentre sta dando indicazioni ai suoi. Rivediamo anche il gol, pallone mosso con rapidità, Canal appena ha trovato il pertugio per calciare non ci ha pensato 2 volte, ha battuto Moliterno e adesso, se non vedo male, il portiere di movimento decide di inserirlo mister Angelini, sposando la teoria che appunto l'attacco è la miglior difesa. Vediamo se la scelta darà ragione al mister. Dudu, Raubo, Dudu, Tiaghigno verso Michelangelo, la porta è vuota, Dovara, la palla passa. Soltanto rimessa dal fondo, Moliterno torna in campo per giocare. Lungo verso Ruggero Lopez, protezione dopo uno stop precisissimo col petto, maglia quasi strattonata via, nemmeno protesta il numero 9 della Fortitudo. Poi Tiaghigno lungo verso Ruggero Lopez, Dovara con la testa, fallo in attacco fischiato a Ruggero Lopez. Lucio, 1:20 al termine. Lucio questa volta non ha tanto tempo a disposizione da Vitulano per organizzare un'occasione. Prova Andre Ferreira, blocca Moliterno, la porta ora è vuota. Moliterno gioca su Dudu, si muove Cutrupi in banda ma il tocco è per Mentasti. Poi Michelangelo a memoria verso Cutrupi, il pallone sfila, ma sfila anche il cronometro, 57 secondi allo scadere. Dovara la può rimettere in gioco per poi passare al cambio da Andre Ferreira. Sì, eccolo che arriva con numero 16, ancora power play. Lucio, Andre Ferreira, palla a metà, Cabarcas col mancino, ancora Michelangelo e poi Dudu non trova il gol che avrebbe chiuso definitivamente le ostilità. C'è bisogno del panno. ...38 secondi
alla fine. Gelvesi torna a giocare, Lucio, rotazioni, André Ferreira prova ad andare da solo, Gelvé, Canal, cambio lato nella terra di nessuno. 24 secondi dividono la Fortitudo da un esordio con vittoria. Cutrupi non è d'accordo col direttore di gara, allora altro possesso per la Vitulano Dragstore Manfredonia con Lucio. Ancora un 5 contro 4, André Ferreira da Canal, chiama un altro tipo di giocata, si va ora allora da Lucio. Gelvé prova a calciare Miguel Angelo, prodigioso in fase difensiva il numero 14 che esulta perché sa bene cosa ha creato oggi e dell'importanza di queste sue giocate. Ora Michelangelo litiga un po' col pallone, Moliterno la blocca, vorrebbe anche andare in porta, pallone in sfila, André Ferreira la rimette, non c'è più tempo, titoli di coda, la Fortitudo riparte proprio come aveva finito lo scorso campionato, con un pizzico di paura sì, ma con un Ruggero Lopez in più. Battuta la Vitulano Dragstore Manfredonia per 4-2 e come si dice, chi ben comincia è a metà dell'opera. Si salutano le due squadre in campo, ci stiamo per salutare anche noi. Una partita pazza, un esordio molto particolare per le soste che ci sono state, per il problema che ha colpito l'arbitro al crono, a cui mandiamo e mando in prima persona un grosso abbraccio con la speranza che sia tutto ok. La Fortitudo vince all'esordio e Ruggero Lopez, MVP della partita, porta in trionfo i suoi sotto i suoi sostenitori, i nuovi sostenitori. E mentre scorrono le azioni salienti di questa